Ti do un consiglio, se fosse proprio così come che pure si dorme di giorno e dorme una notte, non può pigliare pillole, non può accattare, ma non vi operate, stesso voi, aprite le gambe, sbattite i piedi in terra, quello se ne cade da solo, non sentite dolore. Ma sente meglio. E là ferma, provate un pensiero, te capito? Però capite il coccio, sbattite i piedi in terra, se ne cade. Ma perché ha da morire, non ci capisco, perché deve morire? Per qual è il motivo? Io penso che avevo fatto la notte, 4 giorni, sarà l'età. Bravo, è l'età. A questa età così è, all'età mia no. Avete detto una sciocchezza tutti e due. Di chi l'ha mo sento frischetto vostro, ma da credo. Ma perché non tenete dubbi? Tu, la pena. Gesù, ma perché voi quando ne tenete? Chi hai uno solo, ma è buono, ancora da morire. Tu quando ne tenete? Io tengo uno solo, perché puoi morire i canarini a casa, ma perché quando è buono, ti puoi regalare l'ex fidanzato mio. Oh, canarino, ma capite che mi? Sto parlando roba, mi sto... Hai ragione, mi sto parlando roba con la stella e non ho pollice. O pollastrella, che c'è? È una gallina, quanti è? No! Quello è il pollice, con la stella. Oppure pastiera, non ho pollice. Oppure con pollice, ma che c'è? Capire che sta parlando. Stai parlando? Sta parlando del pollastrella. Oppure pastrella, che c'è? È un bel pollastrella. Pollastrella, forse questo è questo. Ma io ce lo dico sempre. Leona, quando hai intenzione di dire qualche cosa che non sai dire? Mettete il sottotitolo sotto la pancia. Aspetta, venite così, signora, venite qua. Ditemi. Battete lo stesso che ammazzate, scopiate. Ah! Salutate. Ma chi non già se ne è finito? Oh, quello l'ha preso. Tu dici, graziato. Buonasera, maresciallo, buonasera. Scusate, buonasera, signor Cafone, qua è la legge che parla. Anzi, meglio ancora sulle carte che parla. Che è successo? Che se non è un piccerillo vostro. O piccerillo l'ha reclamato padre, l'ha già portato dopo padre. E chi è il padre? E chi è il padre di chissà? Il padre sta qua, due gocce d'acqua. Ma come mi mangi cresciuto, scrivo un locale, ma... Aspetta, sono qua, perché me... Sono giovane, il padre di chissà. E questo è il fratello gemello, sempre figlio di un signore. E secondo voi è possibile che questo giovinotto qua poteva fare un figlio? Io, per modo di dire, ci ho alla portata. No, dici, ma... Poi, va la tua nipana che ci ha fatto mangiare. Maresciallo, non avevo voglia portare la parola a reta vostra, però come sanno, padre, frate e sore, caso... A punizze tutti in famiglia d'uomo. Amore di. Però dico ieri, però chi si è innovato? Io la taglia la cazzo, tale qua. Tale qua. Tale qua la mamma. Ma dico a papà, come sai da fare? Papà, la passa. Non te lascia, papà tuo. Non... Tu a quale vuoi bene? Per a papà. Ui. Andaci la chi si. Come ho pigliato in braccio? Andiamo, pigliato un piccinino in braccio, andiamoci. Quanto ci manca? Facite ma capire, hai sognurato che so sti carte e che vuoi da me. Parla di chiaro innanzi a tutto quanto, a tutto come sentire e sapere chi è sto piccerino. O camminiamo lì. Io figlio mio. No! Non so dove la bocca per ciotà. E c'ho un po' di bravo prima di mettere bocca, ne zuzzù. Quello che sei cresciuto sono stati. Chi se sei cresciuto un zoo. E non c'è legge che amo con la mano. Signore, e mia se che sono, sono mie segane. E non sanno la sana. Che sto di fatto tu, casi signore. Ma tu pensi che sta non lo fa? Papà! Guardate che commozione, che commozione! Vedete che c'è stata una grande canzone, un classico, che si chiamava Ciceronella. Il nostro poeta di compagnia, Leonardi, Ardo Leonardi, ha scritto Ciceronella del Cafone, che parla di tutte le cose, come è nato il Cafone, la storia di quando è nato il Cafone. Poi la vogliamo cantare, la vogliamo far sentire, la volevo cantare? Niente di meno ci potete mai credere che i cori dentro a questa canzone, chi si evano, un era il maestro Govetto, nato Rosario tutti i frutti, poi vi spiego perché si chiama tutti i frutti, Leonardo, insomma, una cosa fatta proprio da casa ricca, come un casatiello che si fa nella casa. Vai con Cicero nella Rucafone, vai! Luca Funcello nasceva, ma nessuno lo conosceva. Luca Funcello nasceva, ma nessuno lo conosceva. Luca Funcello nasceva in una stalla, e ve lo giuro, non dico una palla, ma tu...